che stupido ci fa, porco di dio, ma si stupido ci fa, porco di dio, 40 anni si ha buttato, la madonna, porco di dio, devi finire questa, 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 la stupidaggine questa, porca madonna, ma che ci deve succedere, questo cazzo deve succedere, ma sto anche al freddo, ho preso anche freddo, non si, non si, porco di dio, non si faccia il gruvosio da zacca, non si freddo, buttare la madonna su, che roba è qui, trimme, ha passato i 100 macchine e non mi ha soccorso nessuno, ci sei tu tu mi hai rotti i coglioni, mi hai rotti i coglioni non può succedere, ma hai rotti i coglioni vabbè, una volta è successo una volta, una volta, una volta è successo io sai perché tu qua, perché ti chiedi freghi il quarente, vabbè no, ma perché qua in curva è pericoloso, eh ma vattene a pararlo con la vanna, vanno vanno a pararlo con la vanna vabbè, ma non sei far arrabbiarsi hai rotti i coglioni, ma hai rotto hai rotti i coglioni, va bene eh, faremo il testo del cazzo qua ora il tuo cazzo è da lei, non lo sbatti, io lo muovo tu lo sbatti, va a fare in culo hai messo beh, metta tutto però, non fai con la mia io ho con il cuore che ti ha fatto il testo del cazzo ci sta la neve, hai visto? c'è la neve c'è la neve i bambini che gli chiedono i coglioni, non il tuo cazzo no, i bambini a pe porco di là, a pe, a pe io che scassa, a pe là a pe i bambini fa freddo no, i bambini fa freddo